Terza corsa, confronto per i gentleman in salchi a cavalli di 3 anni, ancora i cavalli giovani, questa volta di un anno in più, dopo le prime 2 prove per i puledri. Lettere F quindi al via. 9 dietro le ali dell'autostart per questa prova a reclamare. All'1 Futura Massimiliano Michelotto, 2 Ferdi Very Nice Michela Rossi, 3 Forte dei Marmi Vittorio Miniero, 4 Firecracker TC Fabrizio Martinelli, 5 Francisco Benal Marcello Becci, 6 Phil Loved Bus Massimiliano Collalti, 7 Footloose Griff Daniele Zanardi, 8 Fundi dei Greppi Nicola Del Rosso, 9 Fenice Matto Matteo Zaccherini. Si ritrae Firecracker TC, macchina che accelera, stacca. È veloce Futura che prende la testa in breve nei confronti di Footloose Griff che filtra bene dalla seconda fila, all'esterno rimane Forte dei Marmi, poi gli altri con all'esterno l'avanzata da parte di Francisco Benal che prova a cogliere la seconda pariglia, ha sbagliato Fundi dei Greppi, 200 metri passati in 15 da Futura che è in vantaggio, all'esterno Forte dei Marmi, poi in corda Footloose Griff, in pariglia Francisco Benal, prova a puntare in avanti dopo 400 metri Phil Loved Bus, 400 in 31,1, Futura in vantaggio, Phil Loved Bus che aggira il gruppo, punta in terza ruota, aggira Forte dei Marmi e si porta su Futura dopo 600 metri passati in 47,2. Passa Phil Loved Bus che ottiene il via libera da Futura che voleva mandarne uno e quell'uno era Phil Loved Bus. Terza posizione alla corda per Footloose Griff, all'esterno Forte dei Marmi, primo giro in 1,1,7. La seconda pariglia per Francisco Benal che precede Fenice Matto. Una delle favorite della corsa è in testa, l'altra in ultima posizione che inizia a muovere in terza corsia, trova però l'anticipo da parte di Francisco Benal, 1,18,2 il primo chilometro da parte di Phil Loved Bus che è in vantaggio nei confronti di Futura, Francisco Benal che avanza all'esterno, poi Fenice Matto sotto alle tribune una frazione in 16,3. Phil Loved Bus al comando, Futura in seconda posizione, all'esterno Francisco Benal, in corda Footloose Griff, in pariglia Fenice Matto che per il momento non si ingamba quando siamo a 600 dalla conclusione. Phil Loved Bus sempre in vantaggio, Futura nella sua scia, la terza posizione è per Footloose Griff, all'esterno Francisco Benal, non cambia azione Fenice Matto, anzi perde qualche battuta a 400 dalla conclusione. Phil Loved Bus in vantaggio nei confronti di Futura, poi Footloose Griff 14,8 la retaila, 2,4,8 per il miglio di gara. Phil Loved Bus in chiara evidenza, Futura netta seconda avanti a Footloose Griff e Francisco Benal, tutti allungati a 200 dalla conclusione. Phil Loved Bus che entra in retta d'arrivo in chiara evidenza, Phil Loved Bus con Massimiliano Collalti che esulta già a 150 dalla conclusione. Phil Loved Bus, buona la prima per la nuova proprietà della scuderia Corona Boreale, al secondo Futura, al terzo Footloose Griff, 30 ad arrivare, 1,17,3 il doppio chilometro di Phil Loved Bus. Massimiliano Collalti, il training di Giuseppe Pistone, i colori della scuderia Corona Boreale, l'esultanza del gentleman neoproprietario della figlia di Oro Puro Bar che porta a casa la vittoria. Al secondo Futura, al terzo Footloose Griff, in numeri 6-1-7, l'arrivo della terza.